...le patate, vieni qua, dovevamo metterle a cuore Ma no, ma se c'è il traffico stamattina Io mi so che la vi piaccia Ehi, anzi, mi ha fatto prima di me Perché tu volevo entrare dalla camera per prendere questa camicia Quello si è svegliato sempre, ragazzino, stamattina non riuscivano dalla camera Alla fine, io mi busso, non me ne frega chiensi Quello ne dovevo andare via, era tardi per me E erano le 9 e 38 noi quando siamo saliti in macchina Però ti parlo di ora Ciao, come stai? Tutti bene? Oh, ci sono Che forte, io sono farsa Ciao, ciao, figa mia Ma questa è la feppa? No, non c'è Perché non sei, c'è un uomo coraggio di andare al negozio della Siale No, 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 se vogliamo prendere la feppa delle leggi alla fine non è arrivata più No, allora qui è adesso No, questa legia c'è volta E io gli avevo detto non c'è quello di legno Perchè io metto quello di legno scopri il mondo faccio finir mancare la frase quando si parte la riporta ritorno cazzo le sigarette ma dai california mai senti parlato di california cioè tu vai nella patria delle donne tutte modelle e poi scusa Totò e Peppino hanno portato a Milano le galline e mostro anche loro e portigliari eh nooo quant'è che ci saranno le galline anche la eh lì è pieno di messicati che prendono le galline che fanno le uova, che fanno le arance la Sunset Street, il Sunset 2, guarda il Trombadorno dove si suona gente di radio perché ci andiamo noi giù? Quanto fa per calavermo? dettagli ci siamo lei al Cicciao ci siamo a quest'ultima ci sono due ah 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 questo è un po' di calavermi ci sono due ecco ci siamo un po' di calavermi o ci siamo ci siamo Il bicchiere con l'acqua non lo so? Allora parto, io questa l'ho fatta con la marmellata, quella che ti ho mandato, che faccio io. Ma io non lo so, mangio dolce, quindi mangio dolce. Là c'è un chilo di marmellata di cotoni raccolte da me, in Gambani. Ma che ha fatto a piangere? Ha visto che cuore d'oro che c'è a me ogni volta? Ma perché, scusa, uno non basta, no? Che lui? Senti, mi fai una cosa, adesso ti mangia. Ti ammazzia, l'hai portato a marmellata? No, adesso ti mangia, adesso. Ah, mangia, mangia. Io, io, quando c'è una redbi, non mi sepevo sulla mia gente. Allora... Vuoi che faccio il giro io? Non mi prendo una forchetta. Allora, tutto a poco. Non me lo so lavate, eh? Eh? Non me lo so lavate? Eh? Non me lo so lavate? Io no, io ce lo lascio pronto, eh? Allora, che vedi con la forchetta? No, sono sporche di... Ma chiamola? Inchiostro? No, i carciofi. Eh? E' difficile che vada in carciofi. Mi dici carciofi? Ma ce la fai? Ce la fai, ma da lei. Buona mano, ma da lei. No, non è pronto, va. Non faccio a me, ma da lei. Domenica? A tavola, su. Quando ti sta a spazio? Guido! No, non rimane. No, no, no. Ah, vai, ecco qua. Metti l'altra che l'abbè ci metto il peggio. Guido, Guido. No, no, no. Ma adesso... Dove sono la faccina a moce? Ah, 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 ah. Ma dove stavo? Attento, non era buon cosiddetto. Scusa. Domenica! Eh dai, a tavola, su. Mamma mia, è leggerissimo sta fai. No, qua la stiamo giacciomino, ma non... Scusi, stanno tutti insieme. Sì. E io, a credo, ci sto io che per la mamma. Ecco qua. Beh, te ti passo la giacciomino. Diego! Metti, metti qua nella tavola. Ma che la metto qua? No, no, no. Tranquillo, non ci pensate, dai. Perché non ci pensare a su. Il peggio mio. Cioè, no, no. Questo qua c'è stato il pomodoro. No, il pomodoro sì. Questo qua c'è stato qui. Sì, qua. Sì, qua. Sì, qua. Sì, qua. Sì, qua. Vabbè non c'è stato. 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 Ah, sì, sì, sì. Pizzetta, un'altra parte. Pizzetta. Tornata, una pizetta. Pizzetta, una whallah. Pizzetta. Poiكون lo mettete perché non c'è. Te la metta quartarella. Ma stai studiandoci. Eh, sto allora alle 27. Le 27 quindi qua, durante di. La breaths. Ah, Britti. Sì, pia. Sì, pia. No perché lui non mangia. Sì, pia. Un'attimo. Eh no, no, io guarda ti porto l'occhiolino per il trattamento di favore. Tiè. Beh ragazzi, fate un attimo di silenzio. Ragazzi, sedetevi che con il silenzio si ragiona meglio. Io a te te ne metto due. Grazie. Com'è a lei? Io ho detto il trattamento di favore ho fatto. E' a lei lo devi fare. Scusa, la mangi. Ma sicuro che c'è tutto a mortavola. Chi vuole un po' di mortadella? La mortadella. La mortadella. La mortadella. Io ho benissimo. Vai. Gina, che riesco. Morta? A me sì. Allora qui c'è quest'altra. Chi vuole? Dai qua, ci spostiamo qua con o Scandinavia. Dio qua ci sposti. Fa' di s inconscire questa roba. Le he le he le le. Storyt Bomby aругli aurgli. E ora c'è un raffaapyle. Allora. Head e di conci compressed da cose voi. Pintate, dobbiamo OUTLA. No, no, no. Ma sono le donne. Ma che coincidence lavorino. 發? Mi chiedetevi d'accordo? Fate la sguattere una per volta! Fate la sguattere una per volta! Domenica! Fate la sguattere una per volta! Ma chi ha dato quel bicchiere di vita? Fate la sguattere una per volta, non tutte insieme! Perché mamma ha detto non voleva! Ma che vedevano? Ma no, però è un brutto vizio! Che sono brutto vizio? Si dice! Allora, se tu c'è di vizio di pasta! E' Pino! Ciao Giulio! Vieni là! Ma c***o se la mangia questa pasta! Giulio che? Una per volta! A turno! Vabbè! Guarda che... Guido! Diego! È tutto registrato! Solo la parte! Un pochino piccola domenica! Guido! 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 A tutti noi! Ai prossimi decenni secoli di vita! Guido! Un pochino! Un pochino! Adan! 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 Chi sei un problema eh! A voi! A voi! A voi! A voi! A voi! Ehi! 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 Sì! Ma... Io! Ma... Aspetta! Ma la polentana! Ma la cosa... Tutto sempre è che la polentana! Ma la... Come oggi è funzionabile? Yeah! Mettila sul più! No, così ti sei bloccato! Devi dai due secondi quando lo fai con il gas! Aspetta... Botta secca! Botta secca! No! La scena! Eh! Ma l'hai rotto Mareezi! Andiamo verso Mandiera Stai vedi, vai, continui Sto salivando E poi lo cacciando io che sono Stai scogliando E il pezzo è acceso Vai Che bello Ma non è che c'è sta storia E non lo saperete E non lo carezzo al sapere La mano gira Non lo sapevamo niente Auguri Vai su, faiate, su Ehi, no Ehi, no Non c'è mai entendito Non siete sorrisi Non siete sorrisi Questo video è da sola E va bene Non può sprecare niente Faccia il cortello Faccia il cortello Non può sprecare niente E' dolce, anzi Deve mangiare tutto Ma i picchieri sono questi Giulia Ripariamo il picchieri Dai Vedi che vuol dire Lo mettiamo a questi di plastica Ma no Sono solo i plastica Vai sulla plastica Vai sulla plastica No, no Metti il vino E che Scusa Andiamo a impiare Metto Ho preso altri picchieri No Metti il vino Allora questo te lo dico io Dovrebbe essere Questo è il papà Ok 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 Bevete quel po' di rinno Tu o il tuo Tu o il tuo Non ce l'ho fatto Ma non fa fregare Dai dai Aiuta il compagno Levate il vino Ma non lo faccio Ma non lo faccio Ma non lo faccio Sei lungo eh Sottosa Ma è buona classe La 50 Ma scatate bene La scatate La scatate Ma non c'è più Guarda che ti ammazzo a te Io non lo dico Frecci Nasconditi Sei tutto in becca Mi hai ripestituto Sto Guarda gli occhi No Guarda gli occhi Francia è amore E' amore Amore Sì Giulio Non si passa Non si passa Tanta Finisci Giulio Passa lavoro Giovane per contesia Giulio Fai io parlare Ma Francesco Ma perché Fammi finire l'occhio Non sei solo il problema Fammi finire l'occhio Stiamo bene Dai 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 Anche un secondo Ma Occhio Vada bene Vai Vai Al compagno Al compagno di banco Perché son bravi ragazzi Perché son bravi ragazzi Al compagno di merengue Che son bravi ragazzi Nessuno lo può No io lo devo Tragliate E io lo devo Min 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 Quanti siete? Basta Gli ultimi Ma abbiamo un altro Per me poco poco Ma ma è scuro Poco E' tutto scuro Ma ma tu non ne bevi? O qua vi case Sì E dai Comincia con il secco E piano piano poi comincia Piano piano il secco Che cosa mi sono Piano sbagliato Si va Diretta a me Tenete un po' io Perché è tanto Mamma Daglielo a Marco Daglielo a Marco Mi racconto un po' Ecco Tanto Marco Deve solo fa Dai Basta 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 Ragazzi 100 giorni Come questo? Amore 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 Diciamo che in due Non riusciamo a fare 150 anni Viva i coltivatori Viva i coltivatori La sede del suo italiano Coltivatori di Vigri No Quelli c'è Federazione italiana Rimorchiatore Rimorchiatore Silvia Non so che ti rombollano Ma andiamo a tagliare Ti sbagliamo La torta Aspetta Che lo manca Ti dobbiamo La giurezza Di cuore Marco A chi sei riprende? Non lo so A cazzo Marco Eh Ma perché Ci si fa l'olace Sei sempre Il si fa l'olace Diciamo Questa cazza Che mi fu un asilo Invece una magnata Che pesavo Io No Non era la magnata Sì No Lo so Eh no La devi chiedere In questo luogo Asì Lo feci una cazza Che pesavo un chilo E io geloso D'asta due Uno che ne pesava due Da queste schitte Io ne ho dedotto Che avete entrambi Il culo rotto No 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 Perché se no Scusa Come che finiva Ma questa è stata da quasi A 60 anni Eh Perché sei stiti No perché Da queste schitte Non ho dedotto Che avete entrambi il culo rotto E la genosia Che vi fa parlare Perché siete stiti Ci non potete cagare Questa è Ma credo addirittura Ma credo addirittura Si è di Pagliano A me me la racconta uno Si è di Pagliano Sai riprendere? Sì Allora Il vecchio Siamo un po' indietro Sardinz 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 Niente vi Niente faccio Fadi via Io vi faccio Grazie Sardinz Niente vi Niente faccio Grazie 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 C'è per noi C'è per noi C'è per noi C'è per noi Vediamo le queste mani Ciao Dico qualcosa di intelligente Siamo però Siamo però Siamo la voglia E sarà di qualche milione di anni fa Diciamo che è stagionato È stagionato C'è stagionato No no Ma chi sta tagliando la torta Lui sapete che eravamo A Giulio Ma chi sta tagliando la torta Sì perché non fai i tagli giovedici No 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 Ma che l'amore fa la vita Tu non sai fai i tagli giovedici Io faccio i piatti dietetici Se qualcuno mi fa l'idea Io faccio i piatti dietetici Se qualcuno mi fa l'idea Io faccio i piatti dietetici Palla con fra Ivan Abbiamo detto non col gaità per piacere Cosa fa? Mangia Mi chiede Mangia Francesco mi ha detto che non lo vuole Ma a me è un pezzetto piccolo Tu non lo vuoi? Sì guido Tu lo vuoi? Sì Certo è uno che si guida dal guido o neanche guida la macchina E' una guida universale Drogue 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 Marijuana No vabbè tu la vuoi hai detto Guido la vuole Cioccolato Cioccolato e panna Cosa? Cioccolato No no questo qua sotto Ah questo che è? La bagnole? No no E' la pasta E' la pasta come si chiama? D' spagna Eh E' buona perché c'è una pasta di cioccolato Ma è buona mangia Non ti piace? Dagli un po' di più Pauca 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 E no ma voi assaggiamo la crostata Eh certo Che le ha fatte di asile Domenico Assaggiamo la crostata Ma staggia la crostata Giù no ma tu la tuoi mangia un kilo Pauca No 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 Stendente Diego Oh Marco! Vieni qua! La crozzata! Dai la crozzata! Oh, guardate! Oh bravo! Oh ma andiamo in mare! No no! No Lelè, ma mi spiace! Andiamo a trovare Nerone! Quindi scusa, mi dicevi non esattamente dove proprio abitate? Cane mio! Spazzo! Tu fratello è che vuoi? Che vuoi? Ma non è buono! E' la meraviglia! E' la meraviglia! Nooo! Ma non è buono! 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 Che vuoi Silvia? Venti lì come c'è stato Silvia! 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 Io le saremo! No, meditate! No, ma non è buono! Non è buono! La meraviglia! No, non è buono! C'è una boiglia! Così è buono, Riderha! Non c'è buono! grazie non sei assopiato? allora allora e ci sei asciuto ma io ho un po' vitto ma non c'è l'hai un po' di cosa qua? non ce l'hai non ce l'hai ci ho comprato pure un'altra ecco ecco ho comprato pure un altro sambuca ma lì c'è l'indau scusa, aspetta, aspetta poi ce l'ho faccio anche io ecco c'è minimo e questi pure tesoro li mettiti al frigorifero no, vedi tutto con la bocca e ma l'amore non lo volete io non lo volete io non lo volete ma io non lo volete ma un po' di amore non lo volete non lo volete ma dopo io voglio togliere un ultimo stipulare non lo volete quello più digestivo che c'è vedi che c'è una l'intelligenza è mia l'intelligenza l'ha detto Antonio l'ha detto il medico mi prendevano in giro mi prendevano in giro disse no, non sei pronta malda no, però io gli ero detto mi hanno preso sempre in giro non lo volete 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 non lo volete